voice of the endless sky. In this cold, blue world. Take off, take off, take off, take off. Heavy clouds, leaving behind the silent crowds. Altitude high, the engines roar. Into the stratosphere we soar. Amici, siamo sempre qua. Oggi mi sembra che sia il 6 di luglio. Ci facciamo un girettino in bicicletta. Qui oggi si irriga, qui ci sono delle balle di paglia. Siamo qua con Augusto, fai un saluto a tutti gli amici del canale. Buonasera a tutti. Buonasera, che abbiamo te, teniamo da lavorare fa, Amici, qui si irriga, vero? Irrigazione del mais. Bene, allora riprendiamo un po' il tempo. Amici, abbiamo visto l'irrigazione a pioggia. Qui ci sono delle belle giornate calde estive e anche un po' afose a volte qui nella campagna cremonese, ma insomma si va avanti, dai. Oggi è il 6 di luglio 2026. Amici, vi saluto tutti e mi raccomando, sempre in gamba. Un caro saluto a tutti, ciao, e ci vediamo alla prossima lavorazione qui nella campagna cremonese. Qui c'è il rotolone e qui c'è Just a boy